Speranza tutta rivolta al fine settimana, ma intanto Padova e provincia fanno i conti con la nuova ondata di calore. Minime tutte al di sopra dei 20 gradi già nella prima mattinata, massime con punte di 7-8 gradi oltre le medie stagionali. Caldo record a Galzignano, vero forno del Veneto, con la massima che nella giornata di martedì ha toccato i 36,3 gradi centigradi. In città termometro fermo a 34 gradi, ma si soffre e intanto a fare i conti con l'emergenza sono soprattutto le persone anziane. Sovraffollamento in queste ore negli ambulatori del pronto soccorso dell'azienda ospedaliera di Padova, con il direttore Vito Cianci che non esita a parlare di situazione rovente. 319 gli accessi nella giornata di lunedì, una sorta di pausa prima della tempesta martedì con un numero che si è fermato a 251. Ma se il buongiorno e il caldo si vedono dal mattino, oggi sarà giornata da bollino rosso con il sistema sanitario impegnato a far fronte a richieste che arrivano soprattutto dalla popolazione anziana, ma non solo.